Preghiere mariane per ogni giorno del mese di maggio. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. 22 maggio Fammi il cuore tutto tuo. O Madonna, Mamma mia, O Maria, fa che in ogni momento sia Gesù di me contento. O Madonna, Mamma mia, per il tuo pianto, nel tuo incanto, fammi santo, tanto santo, tanto. O Maria, Mamma mia, fammi il cuore tutto tuo. O Madonna, Mamma mia, fa della vita mia un fiat e così sia. O Madre mia, Vergine Maria, fa che io viva e ami in te sempre Gesù. O Gesù vivente in Maria, vieni e vivi nell'anima mia. Amen.